Il ritornello solito delle tue querimonie senza fine, che tuo padre da me fu ucciso, è vero, dalle mie mani è stato ucciso, e molto nota è la cosa a me, né ho mai pensato di negarla. Volendo essere precisi, occorrerebbe dire che fu Diche, la dea della giustizia, colei che vivrò i colpi, non io sola, Diche, la dea che se tu fossi saggia dovresti favorire. Questo tuo padre, infatti, sul cui rovesci i fiumi di lacrime, fu l'unico tra i greci che ardi sacrificare ai lui tua sorella, Diche, e pretendi che io dovessi non vendicare quella cara figlia. La mia morsa, se potesse parlare, approverete. Ragionevole, eh? Quindi io non sento pubblico per lui, mentre qua c'è la mia morsa. Lo so, sembrò per mezza il cuoricino tuo, ma ti consiglio di possedere un buon criterio, è giusto, prima di piassimare tutti gli altri. Ed io ti dico, quando riconosci e ti vanti di aver ucciso mio padre, sia che tu vali le ragioni per farlo, avessi o non avessi, ammetti senz'altro di aver compiuto un assassino. Ora ti proverò che iniguamente gli hai dato morte, solo perché spinta dal vigliacco che vive oggi al tuo fianco. Se mio padre, voglio concederti anche questo, ti fosse indotto ad imbolare la figlia per rendere un servizio a suo fratello, c'era forse bisogno che perisse di tua madre. Per quale diritto, dimmi? Quindi, tieni anche per certo che imponendo questa legge ai mortali, ti seresti per te il giusto castigo e il pentimento. Infatti, dove si imponga che chi uccide debba a sua volta essere ucciso a voler rispettare tale norma, periresti tu per prima. Non ti sembra? Ma è inutile abbonirti, in vero una padrona sei, tutto, perché madre, ma me, infelice, poverella, costretta ad una vita di inauditi tormenti, perché ha giocione di te e dell'uomo che oggi è tuo sposo, e l'altro, ora inesilio, ora è stato, anche egli si consume in una vita compassionevole. Sovente, mi accusi di allevarlo perché sia nostro vendicatore. Oh, fosse vero! Oh, come lo vorrei se lo potessi! Oh, regina, salute, a te e ad egisto. È gradito l'augurio, ma vorrei tu mi dicessi prima chi ti manda. Fanoteo, che mi ha imposto un grave impegno. Sarebbe? Dimmi, poiché viene in nome di un caro amico avrai belle notizie. Oreste è morto. Ecco tutto in breve. Oh, me misero! Oggi è la mia fine! E hai detto, ospite! Cosa dare a quella? Che è morto Oreste ho detto e lo ripeto. Sono perduta, e me! Sono finita! Tu vada le tue cose! E tu, straniero, narra la verità se ciò che hai detto. Sono stato mandato qui per questo. Può essere certo, ci dirò ogni cosa. Egli si era legato a quelli di significare, fatto dell'edate che ha luoghi in leggi. Nessuno che sia nobile vuole offuscare con azioni vili la gloria del suo nome. Oh, figlia, figlia! Per questo hai preferito piangere sempre inconsolabilmente, rinvigorendo le virtù mantive e conseguendo doppia lode d'esserti amata, sapiente e coraggiosa. Non è certo un destino lieto al tuo, ma se non può chiedere verso il tuo padre, hai osservato le tue sante leggi. Vedete questa ciocca sulla tomba? Sarà di un uomo o di una giovinetta. Somiglia molto ai miei capelli stessi. Che sia, Oreste, una furtiva offerta. Sicuramente un ricciolo Oreste. E com'è osato spingersi fin qui? Avrà mandato questa ciocca in donna al padre. Quanto dici, mi fa piangere ancora se non vedrà mai più questo paese. Anche a me con il cuore non da male, come una peggia tutta mascalista. E dagli occhi mi cadono assetate gocce di un'infrenabile tempesta nel vedere la ciocca. Ma qual altro argivo vantasini di sapere? E non gli avrà recisi l'assassina, mia madre, che per figli non ha mai empia, nutrito pietà di madre. Ecco tracce di passi, un altro indizio. Gli stessi piedi, è simile ai miei piedi. Se misura i contorni dei tendini e dei talloni, modellano l'impronta del mio piede. Ah, dolore che l'anima consuma! Chiedi agli dèi, sa dei pieno a tre voti, vantando una preghiera oggi compiuta. E che grazie avrai raccolto oggi dal cielo. Vedi, ti sospiravi da gran tempo. E chi sai che invocassi le montagne? Io so che t'affannavi per Oreste. Perché sono approdati le preghie? Sono io. Nessuno ti ama più di me. Tra me l'ingami intorno a me, straniero. Contro me stesso tenderei la trama. Forse vuoi farti il gioco dei miei mani. Anche dei miei, se ridessi dei tuoi. Saresti lungo Oreste, che saluto! Vedendomi ora non mi riconosci? E a scorbire l'altro ciocco ho affetto il lutto che te li havi. Illusa di vedermi. E quando investigavi le mie tracce. Guarda, avvicina al taglio la ciocca del fratello che tanto ti somiglia. Oh, tenera pupilla, che racchiede ogni affetto per me. È tutto, è vero. Tu sei il fratello che è il dovere unico, mi serve all'ora in alto. Ora giustizia e forza e giavetezza e massimo mi aiutino. Figli, salvezza voi del popolare paterno. Caccete ora, figli miei, che non morì di alcuno. E riferisca per l'ansia di cianciare ogni parola a chi comanda. Li venessi un giorno pissare, traveressi il tradotto. No, non mi tradirà l'onnipotente oracolo d'Apollo. E mi impose da affrontare il pericolo e sovente mi stimola gran voce. Minacciando tempesta di castighi da gelare il cuore ardente. Se non incalzassi come un toro, sdegnando ogni riscatto. Morte per morte a chi mi uccise il padre. Piaga mortale, piaga mortale. Scopi la colpa che la compensa. Dice sentenza antica e così accada. Affina ora gli amici che debba l'uno fare e altri evitare. E' semplice di sé. Torni e letto in casa. Giungerà la reggia. Ma chi ovarchi la soglia della reggia e colga il gisto sul trono di mio padre o vedendomi mi venga incontro per parlarmi faccia a faccia. Non dirà lui di dove ospite arrivi che avvolto nel veloce ferro è stesso morto. Cari bari che vediamo dalla casa della mia figliola è al fondo un vecchio rucoso. Tuttavia io devo trascinare la spiena rotta in due queste mie ginocchia che vacillano. Dov'è? Dov'è quella ragazza Augusta? la mia signora qui ti sa come andone che mi credi un giorno? Senti, perché questi occhi tutti muovono il briganto? Forse dopo tanto tempo le mie svetture svegliano il cuore. O piange il misero esilio de ňesto che il padre è lui che tu te l'essi un giorno fa le peperanza crescendo l'invaro sia per te che per quelli che tu hanno. L'invaro già. Ma c'è una cosa. Nel venire qua ho deviato verso la sua tomba per pensare in tanti e mettere intorno la muscia di neri. Tutto un tratto, proprio sull'aria, che sa che fuoco, vedo qualche gliccelo spiccato da una chioma. Forse è arrivato il suo fratello di nascosto che ha messo appena giunto quel tributo alla tomba miserevole del padre. Alla prova, ma i tuoi capelli accosta questa ciocca e osserva bene se il colore è lo stesso. Non è degno di un uomo saggio quello che dici, Vecchio, se credi davvero che mio fratello, coraggioso e frode, sia giunto in questa terra di nascosto per paura di giusto. E poi, questi riccioli, che analogia potrebbero avere con i miei capelli? Capelli di un uomo cresciuto in mezzo alle palestre e i miei, di una donna, avversi solo al pezzo. E' assurdo. E poi i ricciolini uguali puoi trovarne in molta gente anche non nata dallo stesso sangue. E tu va, metti il tuo piede sopra un'orma di quel calzare e osserva bene se la pianta alla stessa misura. Ma come può arrestare l'impronta dei piedi su un terreno tutto roccioso? E se anche fosse certo l'impronta dei tuoi piedi di un uomo e di una donna, non sarebbe uguale. Quella dell'uomo è di certo la più grande. Salute, Vecchio! Questi, è l'aio che crede mio padre. E' lui che ha trafugato tuo fratello. E' lui che l'ha salvato, se vuoi vivere. Augusta Eletra, figlia, prega, prega! Preto, invoco gli dèi. Che dici? Guardala, è la persona a te più cara. Tu mi stupisci, temo che stragiono. Stragiono se mi vedo tuo fratello. Che dici, Vecchio? Che parola assurda? Che vedo Oreste, il figlio d'Agamello. E che macchie visto per cui io possa credere? Vedo una cicatrice, ma sopracciglio. Tu nella reggia, inseguivo un cerchio insieme a te. Lui cade e si ferì. Come? Come? La braccia, sì, la vedo. Mio caro, che affari finalmente? Sei mio, fra le mie braccia, e non credevo. E tu sei mia, e t'abbraccia. Sei proprio tu. Sono l'unico amico. Allora ucciderai di c'è di me. Altrimenti dovrei credere che gli dèi non esistono, se sul giusto prevale un giustizio. Bene, dove c'è la gioia dei miei bracci? Altri ce ne daremo poi con il tempo. Tu, Vecchio, sei venuto a tempo giusto. Balla, come posso fare per unire l'assassino del padre? Insieme a lui, mia madre, sua compagna nel binocchio. Ho visto Egisto nel venire qua. Dove? Nei campi vicini, nei suoi pascoli. Quanti con lui? O è da solo con i serbi? Nessun archivo, salvo i suoi famigli. E sarebbero con noi se noi vincessimo? Come tutti gli schiavi. Ti fa comodo? Molto giusto. E mia madre? Dove sta? Adardo. Paura delle piacchiere, sta in casa. Ho capito, sa adesso è intesa. Più o meno, è odiata. Una donna sacrilega. E come, come posso uccidere l'altro? A uccidere mia madre, sarò io. Vecchio, qual è tu che non ucciderà? Tu, vecchio, vada a intervenire. E dite che mi ha un figlio maschio. Verrà, sentendo le parte e le poste. Sarà un'idea in casa di mia la vita. Adesso a te, quel primo santo è tu. Egisto muore. Se nella lotta di soldi non verrà talmente, sarà la morte anche per me. Non chiamarmi più di me. Ficcherò nel mio cuore una spada dipendente. Adesso vado in casa per me. Se da me si gioia un'antica e l'età, tutta la casa non verrà di gioia. Sarà rogoso se tu muori. Sapmi. Lo so. Madonna, te ne prego. Estra, ed annuccia che un cittadino dell'Appocite desidera parlare con Egisto. Ahimè, infelice. Forse che porti le prove manifesti di una voce e le caldaci da fuori. Or non è morto. Purtroppo, Oresse, è morto. Con me sono i pochi avanzi di lui, nell'urna piccola che è bene, custodita da me. Non ci sono più dubbi adesso. D'Oresse, ahimisera, se non mi inganno, scolgo nelle tue mani il funebre pezzi così triste. Se pei mani, D'Oresse, tu t'affliggi, quest'urna sacro chiude le sue ceneri. Oh, ceneri di Oresse, avanzi miseri dell'uomo che su tutti mi fu caro. Così tu ritorno, ahimè, infelice, poca polvere accolta dentro l'urna. Mi distrutta, fratello, mi è finita. Nulla di me più resta, ovvio di lei. Accoglimi con te dentro quest'urna. Siano uniti il mio nulla ed il tuo nulla. Sicchio di mori ormai, per sempre sotterra accanto a te. Poiché, ben lo vedo, solo i morti non provano più angoscia. Ai, provo un grande e profondo turbamento, e più non posso vincermi e trattenere la mia lingua. Perché soffri? Perché parli così? Forse ad innanzi la famosa lettra. Proprio lettra, ridotta così in mani. Ahimè, com'è infelice il tuo destino. Dei miei mani ben pochi tu ne vedo. Non posso immaginarne altri più grandi. Pensa, io convivo con degli assassini. Di chi? Che infami è questa di cui parli? Di mio padre, che mi han fatto loro schiava. Chi è il mortale che ha voluto importelo? Una che io chiamo propriamente madre. E tu? Non hai nessuno che ti aiuti? Lo avevo, mi è chiuso dentro quest'urna. Quanta pietà mi fai, povera donna. Nessuno mi ha mostrato mai in pietà. Io solo, che ho gli stessi mali tuoi. Sei forse Oreste, tu. Guarda questo suggello di mio padre e giudica. Oh, bellissimo giorno. Oh sì, davvero. La tua voce, ti ho qui. Non dirlo ad altri.